Vai 5, 4, 3, 2, 1, via! Vai 70 destri, in piega sinistra, lunga, vai 50, al giallo sinistra 3 meno, per destra 3, per destra 3, in sinistra 3, in destra 5 apre, 100 destri, alla cappella, al dosso, tieni sinistra, in sinistra 6 lunga, 6 lunga, 6 lunga, pega destra, al dosso, tieni 100, 50, e chicane, chicane cresso destro, vai 50, vai destra 5, Vai 30, molta attenzione bivio, sinistra 2, per destra 2, vai 70 sinistri, indosso, tieni centro, vai 30, e molta attenzione bivio, sinistra 1 gira, sinistra 1 gira bivio, vai 150 sinistri, Vai, ritarda a destra 4 meno, ripeto, ritarda a destra 4 meno, apre, in sinistra 4 più vai, in molta attenzione bivio, destra 2, sale, in molta attenzione bivio, destra 2, sale, Vai 70, alla casa, 70 alla casa destra 3, che apre suddosso, vai 70 destra, in molta attenzione alla chicane, ingresso sinistro, vai 30, sinistra 4 suddosso, E al dosso, tieni centro, vai, dosso, tieni centro, vai 150, vai sinistra 3 meno, in sinistra vai suddosso, in sinistra 3 meno, impiego a sinistra, vai, vai pieno, 30 scende, subito sinistra 3 meno a rail, che diventa 2, E bivio a destra 2, sinistra 3 meno, diventa 2, bivio a destra 2, vai 50 destri, vai destra 3, due tempi, taglia, per sinistra 3, due tempi 1, 2, sinistra 3 vai, in destra 4 lunga, vai 50 destri, E alla sede stacca, in sinistra 3 meno, che sale e diventa 2, sinistra 3 meno, che sale e diventa 2, in destra 2 gira subito, In piega a sinistra, in destra 2 gira a balla, vai 50, destra 5, più, in sinistra 5 lungo a due tempi, in piega a destra, 5 due tempi, 1, 2, vai in piega a destra, in piega a sinistra, in destra 3 meno, lunga e subito, destra 3, e subito bivio a sinistra, sale, sinistra sale, ok, vai 50 scende, in piega a destra, Anticipa a destra 4 meno, apre 30 Tieni a sinistra 4 meno, lunga E subito bivio a destra 2 allo specchio, allo specchio Gira, vai 50, qua, vai 50 Pega a sinistra lunga, 30 Che è rosso È rosso, sinistra 3 meno, apre 30 Destra 3 meno, vai Dopo ponte, dopo ponte, sinistra 3 meno In destra 3 meno In destra 3 più apre, vai vai Si, piega a sinistra lunga la casa Destra 3 meno meno E subito bivio a destra 2 Subito bivio a destra 2, vai 30 Destra 3 meno, lunga E subito bivio a sinistra 2 meno Subito bivio a sinistra 2 meno E subito, molto attenzione, sinistra 3 meno, corta, apre 30 Vai, anticipa a sinistra 3 più apre Per destra 4 più lunga Vai 50 E molta attenzione, she can L'ingresso destro Vai, destra 3 Che è rosso diventa 5 apre Rosso diventa 5 apre, 30 Sinistra 3 meno, corta, apre 50 E molta attenzione, stacca adosso Alla destra 2, destra 2 scende Bivio a destra 2 scende Dopo il dosso Vai 50 Vai destra 3 In sinistra 3 Apre Sinistra 3, tutto veloce Vai 20 Per destra 3 più taglia Tieni sinistra In destra 3 più Sinistra 3 Vai destra 3 Sinistra 3 lunga apre Per destra 3 apre In sinistra 3 meno In sinistra 3 meno Subito bivio sinistra 1 Vai sinistra 1 Vai 50 Vai destra 4 due tempi che al palo apre 50 Al palo apre 50 Vai giù Vai piega sinistra Vai piega destra Vai con i 300 sinistri E anticipa sinistra 4 meno Per destra 3 In sinistra 4 E molto attenzione bivio sinistra 2 Al palo Vai sinistra veloce 50 Destra 4 meno apre taglia 70 Sinistra 4 meno lunga taglia Per sinistra 3 meno gira Vai sinistra 4 Sinistra 3 meno gira Per piega destra lunga Che diventa 3 meno meno Per Sinistra 4 lunga In destra 4 più lunga apre Tieni destra In sinistra 4 meno Suttosso Subito piega sinistra Sinistra 4 meno Suttosso vai Subito piega sinistra 50 E destra 3 lunga Che chiude In sinistra 2 lunga gira Destra 3 E sinistra 2 lunga gira Vai in destra 5 apre 70 sinistri tossati In piega destra In piega destra vai Alle lamiere Destra veloce tossata In sinistra 4 meno corta 20 E posso Tieni sinistra In sinistra 3 meno Corta Sinistra 3 meno corta Vai apri tutto 50 fine vai Mamma mia Mamma mia